Musica Cari amici Benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Siamo tornati su Bingo vs Chissà se in questa puntata uno di noi due Fuscirà come vincitore Siii Ne approfittiamo per dirvi velocemente che nella snapshot 14w33b E c sono state fatte delle piccolissime Piccolissime modifiche niente per cui valga la pena farci un intero video A meno che non cambino all'improvviso Ma in ogni caso Sono state cambiate alcune texture Tra cui quella Delle porte che non vi posso far vedere al momento Che adesso sono ancora più storte Che sono poi metto un pochino meglio Non sono tornate belle come quelle che avevamo mostrato Nella scorsa Versione cd La versione musicale delle snapshot Ma sono leggermente meglio Di quelle dell'ultima volta Della 33a Yeah E invece hanno fatto alcune modifiche Anche per quanto riguarda Tutta la roba dei conigli Anche se le modifiche sono abbastanza lievi E invece una modifiche che mi fa piacere Perché effettivamente Se non mi sbaglio ve l'avevo detto Che non mi piacevano Era la texture Della carne di pecoa Che tu non dovresti neanche sapere Che sapore ha con la carne Dovreste vedere anche quella cruda Se trovo una pecoa ve la mostro Ma cosa? Ho avviata lì E se una pecoa Quello non lo so Nascia E comunque adesso è meglio Mi piace più Guarda una miniera Finalmente una miniera È finita Digià Dai Ma dai Che cattiveria Una minierina Vediamo se riesco a uccidere una pecoa Così ve la mostro Ma è un coniglio Povero coniglio Vi mostro il coniglio Ma no Cosa? No Volete vedere un coniglio? Sente la mente di una crudelità Vieni a vedere il coniglio Ok più o meno il coniglio è simile Lascia più o meno che sei crudele Allora buttiamo via Cosa butto? Un po' di cobso Quanta cobso mi serviva mai Il cactus ormai ce l'ho Via la dirt Via la carne di zombie Non si sa mai Cosa? Sii Il libro E sii Tu non uccidi animali No è invece Che è No è quello che mi si è suicidato davanti Mi si è suicidato davanti la mucca No è un cavallo Mi si è suicidato davanti perché era dentro un blocco Pecola Vieni qui Che cattiveria Eccola qua Ecco a voi la nuova texola carne di pecoa Un po' meglio secondo me Più carino Ok Non perdiamo altro tempo a parlare Perché poi intanto Chi real sta per vincere Ma non sto per vincere Se non sto attento Ma che cosa se sto per vincere Uh Qui c'è un bruttissimo posto Mi serve assolutamente Dovare qualcosa A me si vede il cibo assolutamente Perché sto morendo di fame Oh Stavo quasi pensando di ammazzare qualcosa Ma non vorrei farlo Io invece c'hanno così tanto cibo Che fra un po' posso mordere anche le birce Perché il cibo fa mordere le birce Non mi è chiaro Quando ne ho troppo alla fine Dico che faccio lo spreco C'ho un sacco di cibo E inizio a mangiare le birce Che sono più schifose che mai Cosa vuol dire Non lo so Devo andare sotto Devo trovare Molti di questi oggetti Si trovano sotto Non esiste Non mi è mai capitato Di non trovare mai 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 Sentite Sono anche in una montagna Dovrei pure trovare una miniera Una grotta Una miniera Una grotta Qualcosa Sono le miniere di Moria Eh magari Sono state distrutte tutte Dal mostro del lago Si da quello di Loch Ness Si proprio quello Trovassi qualcosa Non troverai mai Non troverai mai niente E sai perché Perché il ferro L'hanno preso i testificat Per farsi dei nasi di ferro Ho sentito degli zombie Ditemi che qui c'è una miniera Vi prego Io spero proprio di no Vi prego Sento anche Batman Reclama la sua morte Come reclama la sua morte Non ho mai sentito Nessun Batman Richiamare la morte Io Dai Sento Creeper No Sento Senti cosa Sento C'ho le orecchie Sturate Grazie A questa cobblestone Bellissima Non mi dire che Se ho trovato un dungeon Ma dai Pieno di roba Schifezze Da mangiare Ok Però proprio di no Dimmi che non hai trovato niente di buono No Mi serve più Ok Vieni qui Fatti vedere le scarpe Mmm Belle scarpe Che vuole le tue Vabbè Vabbè Guarda C'è anche Gianji Gino zombie Gianji zombo Dai no Chi voglio Quanti Senti di zombie Non avete utilità voi Quindi Fatemi passare Fatemi passare Riesco a metterla Sì Sì Ci sono Ok Ok L'unico dungeon Senza Lo da Dai L'unico dungeon Senza chest Su A quanto No Tu no Tu no Non sei un chest Non sei un chest Non Cioè ma veramente Hai grotto del ferro amore No Non lo vedetele io Però ste cose No l'avevo vista Solo che avevo visto un creeper che mi ottenebrava la vista Ah è bello Ho tre pezzi Che bello Che bello Non posso trovare delle rovine Qualcosa Non troverai mai niente Perché mi avete messo in un posto così brutto Perché Perché ti meriti di stare Perché Perché sono una carogna Eh lo so che sono una carogna Esatto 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 Se mettete del carbone vicino a Kira diventerà una carogna Bravissimi Bravissimi Cioè muore Eh Questo vorresti dirmi Può darsi Come vorrà darsi Tu sei velenosa per il carbone Sì Ma non solo per il carbone Anche per te Loro serve a qualcosa Loro non Non lo so Tu prendilo Tu prendilo Tu perdi tempo a prendermi Ecco Ok Ok Dai Come vuoi L'hai preso? Sì Brava Ma guarda lì Che sei a dieci Io sono a sette Sette Ho messo Ciao Batman Uccidilo Uccidilo Lascio lì Uccidilo subito Sono in mezzo alla lava Io lo sai In mezzo alla lava Sei già così in basso No Figurati Sono a livello 15 Non sono così in basso No Io non trovo Un carbone Ma non voglio il carbone Ma ti lamentavi Che non trovi nulla Ma il carbone non mi interessa Io volevo più ferro Ho solamente tre pezzettine di ferro Non ho mai trovato qualcosa Che c'è Tre pezzettine di ferro E vabbè Ho giocato 227 mila anni A sto gioco Fai un peacon Sì ho capito E se faccio il peacon Poi cosa faccio Se ti avvola la redstone Eh te la prendi Come faccio a fare la bussola Se non ho Non ti servirà a fare la bussola Sei tranquillo Non usare Dai ma non è possibile Non è possibile Sì ma ho capito Ma un pochino di qualcosa Di che cosa Di fortuna Un bricciolo Fa pensare Io devo trovare Dei diamanti Però adesso Sì e troverai tutto Immagino Non credo Non ne ho visti ancora E io penso che non ho visto ferro Guarda Non è impossibile Sì Se trovo dei diamanti Ho giusto Un pelo Per poterli fare Oddio Cosa Dov'è c'è uno scheletro Muori Uccidela Uccidela Nella lava Ma che lava Lava un tubo Ma pure una cipra Quanti cipri devi prendere Che ne so Se vedi che me li a zero Ora come minimo Torno nella bedrock Io non trovo niente Dai Sarà per colpa Del Del lag Della nuova Snappy shot Snappy shot No C'è uno scheletro Sai che quando hai già fatto Due cipri Mentre io niente Io niente Oh sento rumori Di scheletro Che brucia Come mi piace Questo rumore Eh lo so No brucia Ho detto brucia Uccidela Brucia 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 Creeper Spara È uno scheletro Schifoso Che mi sta ammazzando Dai Dai un creeper All'improvviso Che ti esce Da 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 Dai Dai Ma non Spetti di gofarmela È ovvio Stai vincendo Con due punti Hai vinto Si manca solo due punti Io non trovo niente Neanch'io trovo più niente Aspetta Sento dei suoni Sento dei ragni Ditemi che c'è qualcosa qui Vi prego Un'altra galleria Voglio una galleria Che te ne fai nella galleria Voglio vedere se ci sono esposti Non so Un po' dei quadri Un po' di sculture Quelle cose lì Una galleria d'arte Invitamici poi se è bella No Non ti invito Perché ti Rovini tutto Ma io non rovino niente No Sono una bella persona Io Seguo anche i cartellini Che mettono per orientarsi Dai ma dov'è Dov'è Dove sono sti ragni Che ragni Sento dei ragni Ma non li vedo Sarebbe peggio Il contrario Cioè vedeli ma non sentirli Sì ma sentire le robotte Le loro morsettine sul collo Mentre ti capiscono Senti un altro Batman Batman che Reclama la sua morte Eccomi che vengo Batman Non te ne è Bravo mi sta chiamando Come ti sta chiamando Mi sta chiamando Che ti dice Voglio morire Ma non penso Eh solo perché non capisci Il Batman E tu invece lo capisci Eh Io la uccido Quando non capisco Ho trovato un Batman Anch'io Uccidila Un ragno che piove Dal soffitto Eh Carboni Grazie E' proprio quello che cercavo Lo sapevo io Che devo regalarti del carbone Per il tuo prossimo Dai Batman Se mi ti faccio Oh Creeper Che me ne faccio Puzza di diamante Da queste parti Puzza di diamante Non trovarli Non cercarli Stavano usando l'aria Non lo sento Mi dispiace No Non sento Puzza di diamante Batman Ti sento Lo so che sei qui Dove sei? Stai seguendo le piste di Batman Sto seguendo Ovvio Voglio delle gallerie Qualcosa Perché seguendo il Batman Tu trovi le gallerie Eccolo ferro Tanto me non mi Cosa me ne faccio Del ferro Eh si Batman Galleria Un piccone Ma è un piccone Ma dove farei un piccone Dai o a quel minuto Trovo la redstone Finalmente Che è inutile Perché l'hai già fatta tu Mi servono Delle cose utili Delle cose Batman Vengo subito Non temere Eccomi Anch'io voglio un Batman Che mi indica La strada Eccomi Ecco ti Arrivo Batman tu mi indichi Guardate Io purtroppo Devo dire una cosa I Batman Si stanno Rendendo utili Perché Per due volte Mi hanno fatto Trovare delle gallerie Inizio a temere Che se vanno avanti Così Potrei doverli odiare Per meno Però Finché mi chiedo Di dispensargli Una morte crudele Dolorosa Continuerò a farlo Anche se non mi staranno più Ma non te lo stanno chiedendo Non lo sai Non lo so invece Me l'hanno detto Sei tu che non capisci Il loro linguaggio A me tanto ferro Non serve ormai Perché tanto Che cosa ne faccio Tutto sto ferro Del ferro Te lo mangi Dai Perché non c'è tutto Sto ferro No Hai chiamato Tutte le puntele Non è un ferro E ho capito Ma perché hai fatto La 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 Eh La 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 l'acqua La l'acqua La l'acqua Voglio un picconcino nuovo Mi l'hai mangiato Il velo vecchio Non è Sai che non ho più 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 legno Ah Fa poco non ho più legno Eh ma non è una bella notizia Non è una bella notizia No Sento dei ragni Sento dei ragni Ragni Non è notte Ragni Non è notte in questo momento Non è notte Veramente Non lo so se è notte o no Però fa dormire Non mi fa dormire Probabilmente è giorno Sento sempre più ragni Non dovrebbe essere giorno Hai addirittura Sì Ho addirittura fatto un letto Va bene Mi servono delle torce Io sto finendo Sto finendo il legno Io sto finendo tutto E non trovo diamanti Questo è almeno qualcosa Mi vuoi lasciare Non trovo diamanti Schifosi diamanti Dove siete diamanti Batman Mi indicate questa galleria Ma non c'è niente Oh bene Dai ma Sono 12 miliardi di Di smeraldi Sì lo so Dai dove siete Dove siete Io trovo carbone Carbone Ovunque carbone Magari c'è un diamante però I diamanti Ma dove siete Sento legno Ovunque Ovunque A livello 12 bisogna andare No Per trovare i diamanti Asimaly Non trovo niente Invece Eccolo Uno spider joke Che te ne fai Un altro dungeon spoiler Ma come li trovi Niente Due Due stavolta Ai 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 Non lo passano Passano Sono bassi Stiss crimosi E' vero Iragni passano E lo so Perché sono furbo Come sono fatto Due spazi Allora si Perché sono furbo Io sono furbo In tempo di male Ok mangia Mangia sta pecora Slurp pecora Aia Non trovo diamanti And�ett Visto di cercare diamanti Cerca qualcos'altro Un enderman mi potrebbe servire Un enderman, un biscotto, un diamante Uno smeraldo Dammi un name tag Oh C'è un ragno qui Ciao ragno Salutamelo Dai sì Finalmente anche Finalmente Oh che diamine Bustidi Finalmente Anch'io ho un oggetto Anch'io ho un oggetto Sei una carogna Lasciatelo dire La sella non serve Senti mi piglio qualche oggetto Sento il rumore di zombie che vogliono mangiarti Batman mi continua a indicare le vie sbagliate Bene bene La redstone non so se mi serve Comunque per sicurezza Me la porto dietro Giusto così per avere la Ma si portiamo Ma quanto deve durare il giorno io volevo dormire Ma che te ne fai di dormire Finalmente Non l'avrai mai creduto Si scende molto Si scende molto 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 Eh che diamine Più giù di meno non ci verrai Che diamine È un diamante Se solo trovassi dei diamanti Eh a chi lo dici O degli smeraldi Eh anche Eh anche Di diamanti dai Ah Dai ma sarebbe Sarebbe epico Guarda Questo si scende parecchio Si scende Io sono a livello 11 Ma non trovo niente Lapislazzuli Oh in carbone Eh Ho già trovato io Non c'era niente accanto No Mi piace demoralizzarti Oh che cattiveria Si Perché non ci posso Tanto vincerai tu alla fine Ma no guarda che te ne mancano solo due tu Io non trovo niente Io ho rullato per tutta la sé Per tutta la trama Ma poi alla fine vincerai tu Di colpo e di schiopo Si mi piacerebbe guarda Te lo dico ma Ma mi sembra che è quello che succederà Sai Già non ho più niente Comunque Per sicurezza Per evitare che nel No vabbè Gira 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 Giro tondo Vai sotto un treno Ma cosa Si Il treno della felicità No Si Si No Si Smeraldi No Smeraldi No No Finalmente No Finalmente Ho detto no Non ce l'hai tu vero No Ok Smeraldi Diamanti No Voglio diamanti Smeraldi Smeraldi di Difrignare Non ho preso il ferro Non hai preso il ferro No Mi è rimasto lì Non l'hai cotto Ma no L'avevo Ma c'era No Posso dipizzarmi da te e rubartelo No Perché Ma non c'è il ferro Nell'inventare L'ho lasciato lì il ferro Sono furbo come un catamarano Vabbè dai Lo cuocio Su Lo cuocio Chissà va mai Basta che non lo trovi In questo momento Creeper Uccidila Dai Smeraldi No c'è anche zombie Creeper Mi sento veramente un furbo Ah Non ti baggare adesso Non ti baggare adesso Mi ha fatto esplorare tutti i miei oggetti Sto schifoso Ecco Ok Senti La freccia ora la butto Butto via la carne di pecora Butto via la sabbia La carne di pecora la butti via La butto via Non me ne frega niente Non la mangi? No L'ho buttata via Sono uno sprecone Dai Prendi mangia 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 Uh Va Finalmente Malefica Finalmente Lo smeraldo Impossibile smeraldo Ne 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 Me lo consiglio o no? Spero di no Che fa, non lo considera? Non me lo considera No, li sta apudatando No, non è vero Ce l'ho inventato Dai, questo è troppo Questo è cattiveria Questo è troppo però Su via Su via, ha uno smeraldo Si vede che è uno smeraldo quello Magari lui non se n'è accorto Su via Su via Senti, per evitare problemi Esco e rientro Un secondino Fermo Ok, arriviamo subito La resa dei conti Se non me lo considera, io mi considero a 9 Ve lo dico No, no, no Non è giusto Ho lo smeraldo e non me lo considera Su via Su via No Dai Hai fatto pure bingo Hai pure fatto bingo Dove l'hai fatto bingo? Non ci credo La vuoi ingettare sto bingo così lo vedono tutti? Ho capito Dai Dai Era lì Ho cambiato strada Era due ore che impazzivo Ho detto Vediamo da fare un altro giro Cioè ma Questa mappa Ce l'aveva con me Capiamoci Era lì che spuntava Uno due diamantino Capiamoci Proprio ce l'aveva con me Prendo lo smeraldo E non vale Era un creeper A me non vale lo smeraldo E invece tu hai trovato tutto E non aveva oggetti Ma che posso vincere? Sì Devi andare a 13 Sì Quanti sono rimasti vuoti? Sì ma basta che tu faccio un punto e vinci Che cosa faccio? Comunque Hai trovato sotto te la roba C'è miniera Potremmo dire che hai vinto Perché sei riuscito a fare addirittura bingo A me è anche buggato Quindi direi che è assolutamente assurdo E direi che ti meriti questa vittoria Ma grazie Quindi Vengo a trovarti Già che ci sono Dai ti passo a trovare Oh via Tira giù tutto Accidente Hai vinto Guarda che carino Trova fatti i diamanti Me la lava Me la lava L'ho trovato Attento Arriva Eccoti Dai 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 Caronna Dai Bene E questo è tutto Quello che vi possiamo dire La partita bingo Finisce qui E come molti di voi Avete detto nei commenti Mi avete portato sfortuna Che speravate che vincesse Kyria Ha vinto Kyria Effettivamente Cioè tu avevi tutto Avevi il mondo Mi hai spavolato del posto peggiore dell'universo Voglio davanti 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 Ah Guarda come sono carini Carini Grazie a tutti Per stati con noi In questa puntata A meno che non vogliate assolutamente In ogni caso Vi possiamo dire Che questa è la puntata Che conclude Bingo Abbiamo fatto la serie V1 V2 Versus E quindi Complimenti Quanti ne hai E che cos'è Mi hai addirittura regalato Quello di regalarmi dei dare Scusa Voglio fare un test Tieni lo smeraldo Grazie No È buggato Lo smeraldo È buggato Non riesce a ganare niente a nessuno Cioè l'unica cosa Che ho fatto lo smeraldo Neanche mi consiglia Vabbè comunque 12 a 9 Il punteggio finale Che comunque Tu hai fatto bingo Quindi direi che Ti sei meritata Ingiustamente La vita Ma come ingiustamente No brava Complimenti a te Grazie E grazie a tutti Per essere stati con noi In questa puntata E Alla prossima Cogliete la love Ciao